E' giusto, no Eh, ho visto che era con una visione Cazzo, me l'ho ucciso, cannone di dietro Spero io, ma tu vai a ricaricarti e dai Un po' pesante albero Un po' pesante albero Un po' pesante albero Ci sono uno Io sto solo secchiando Vado da loro io Ci vado anch'io Eeeh Secchio, ma no Io secchio solamente, eh Bella fele Ne hai venitati malissimo Ho chiuso anche un altro Ottimo Ma hanno dei buchi Sì, stanno affondando, ma no Sono affondati GG, GG Grazie